Genesi, lunedì, al lavoro, buio, luce, fico. Martedì, mercoledì, giovedì, acqua, bestie, pianeti, alla grande. Venerdì, Adamo, eh ma son solo, costola, trac, Eva, grazie a Dio, eh aspetta una settimana per ne riparliamo un'altra. Paradiso terrestre, non mangiate la mela, tranquillo, prima antipasto, mela, su. Bravi, siete affidabili come una panda sul ghiaccio in curva. Eliminati, Adamo, suderai sulla terra, Eva, partorirai con dolore, aia, Caino e Abele. Condensa. Abele, puoi venire un attimino nei campi che c'è una roba da farti vedere che... Tra, Caino, dov'è tuo fratello? Boh, no. Tu l'hai ucciso. Non si poteva? Vabbè, non lo uccido più. Caino fa figli, tutto il mondo si popola di figli di Caino. Dio, diamo un'occhiata. Non mi piace. Noè, munirsi d'arca. Perché? Modellismo. Dai, su. Pioggia, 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 pioggia. Sereno. Umanità sterminata. Noè, ripopoliamo. Al lavoro. Noè, fa sem. Sem, Arpaxad. Arpaxad, Selak. Selak, Eber. Eber, Peleg. Peleg, Reu. Reu, Serak. Serak, Nacor. Nacor, Terak. Terak, Abramo. Abramo, Abramo, Abramo. Moglie sterile. No! Caino fa figli. Tutto il mondo si popola di figli di Caino. Dio, diamo un'occhiata. Non mi piace. Noè, munirsi d'arca. Perché? Modellismo. Dai, su. Pioggia, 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 pioggia. Sereno. Umanità sterminata. Noè, ripopoliamo. Al lavoro. Noè, fa sem. Sem, Arpaxad. Arpaxad, Selak. Selak, Eber. Eber, Peleg. Peleg, Reu. Reu, Serak. Serak, Nacor. Nacor, Terak. Terak, Abramo. Abramo, Abramo. Abramo. Moglie sterile. No! Intervento divino. Eccoti, Isacco. Grazie a Dio. Aspetta. Adesso uccidilo. Isacco, puoi venire un attimino nei campi? Fermo. Era un test. Paura. Eh, sì. Tutti alla terra promessa. Mosè, c'è il mare. Ci sono i soldati. Come facciamo? Tranquilli. Bastone. Per gli amici stranieri. Eh, open the water. Pass through the water. Close the water. Water close. Grazie. Eh, soldati. Glue, glue in the water. Snorkeli nel Mar Rosso. Ci godo. Trecchi nel deserto. Sirei. Ragazzi, vado un attimo a prendere i comandamenti. Fate i bravi. Ci sono i comandamenti imparate a memoria. Quello che ti piace fare, tu nel dubbio non lo fare. Non rubare. Non ciulare. Fai pipì ma non toccare. Se in sul dito martelare. Non in vano nominare. Roba altrui. Non rosicare. Donna altrui. Non messaggiare. Ah, per non mentire in tribunale. Ve un trucchetto elementare. Come Silvio. Non c'è andare. Guardate. Massaggiare.